Mi senti? Mi senti? Riesci a sentirmi? Sentiamo con una ragazza in codice rosso Come ti chiami? Mi senti? Nicole? You got me. Due settimane prima Nicole? Boh. No, ma dico, ma sei fuori? Mi hai fatto prendere un colpo, Emma Eri talmente concentrata che era un'occasione imperdibile. Cosa facevi col tuo quaderno delle canzoni? Ti ricordo che l'ultima volta che ne hai scritta una, Alex ti ha baciato davanti a tutti. <susurra> Già, che scena. Sì, certe cose succedono solo nei video di bacchieri nella tua vita. Mm. Avete un sacco di cose in comune. Sì, non è la cantante migliore del mondo. E Io sono solo la sua fan più accanita. Non riesco a smettere di ascoltare Livid Up. Non è pazzesca. Vorrei poter scrivere come lei. Ah, allora stavi scrivendo. Dai, fammi leggere. No. Dai, ti prego, sono troppo curiosa Emma, dammelo Se non me lo fai leggere mi metto davanti a tutti E ti faccio vedere la mia interpretazione personale di Bacchia Non lo farai Sì, lo sto per fare Ma ti prego, tanto non hai il coraggio Ah no? E eh, va bene Emma? Emma, ti prego, smettila, mi sto vergognando Adesso? Vedrai dopo Scusate, un attimo di attenzione Vorrei dedicare questa canzone di Bakia alla mia amica Nicole. numero uno Maria! vabbè la numero due ma non ho capito il problema qual è hai presente dietro di noi capelli grigi con la pancia vestito di nero James Sì, quando avevo dieci anni andava anche bene ma adesso come faccio? Esco Scoporre più che me lo devo portare dietro ma scusa non glielo puoi dire no i miei mi stanno addosso non è appropriato uscire senza autista a parte che un autista a piedi non si è mai visto io e me non li sopporto più la musica pop è vietata Alla mia festa di compleanno vogliono invitare i loro amici Un problema alla volta Intanto perché James ti segue? Perché i miei hanno detto che mi devi seguire Sempre e ovunque Sempre sempre? Sempre Allora può essere divertente In che modo scusa? 3, 2, 1, via eh, Ma cosa? Ma no, aspetta Aspe... Aspetta Aspetta Cosa ti sei perso. Tu sei fuori. No, un posto di Bacchia. Ti piace tanto Bacchia? Eh? Sta girando un nuovo video. Vai nei commenti. Ferma, ferma, cosa dicono? La location è qui in città. No, ma vai dove? Non lo so, è segreta. Ma ci sono già un sacco di ragazzi che la stanno cercando. E allora Siva? Il tuo idolo è in città e tu sei ancora qui. Beh, in realtà in questo momento Bacchia è la mia seconda priorità. Cosa? Ci sono novità su Alex e non ci hai detto niente? Mi hai chiesto di uscire, No, no ma Calma, calma, calma. Ma cosa calma? Non Nonotiziona? Voglio sapere tutti i dettagli adesso. Ma in realtà non ci sono dettagli. Non so perché vuole vedermi. Ma se ti ha baciato davanti a 2000 persone, hai ancora dubbi? E se l'ha fatto solo perché l'ha preso dal momento. Cosa preso dal momento? Lo sai che Alex ci tiene a te? E se poi usciamo e siamo zitti tutto il tempo? Tu e Alex? Ma quando? Non so, e se? Basta con queste se. Noi ragazzi ci facciamo sempre troppi problemi. E se? E se? E se? Figurati se Alex adesso si sta facendo tutte queste paranoie Questa sera la bacio E se lei ti dice che è confusa? La bacio, così si schiarisce le idee E se ti dice che ti vede solo come un amico? La bacio, così cambia idea Beh, e se si gira dall'altra parte? Vado dall'altra parte e la bacio Matt, per favore, possiamo tornare verso la macchina? Però piano, eh? Sì, James Andiamo Ciao Ciao Pronto? Parlo con Alex Leoni? Sì, chi è? Chiamo per conto della produzione di The Talent Stiamo organizzando un'edizione speciale con tutti i vincitori dei vari paesi Wow, capito? Voi ci sarete, vero? Vediamo, ne parlo con gli altri e le faccio sapere, d'accordo? Grazie. Ciao. Ciao. Indovinate un po'? Vuole prendere qualcosa da bere? Mm -hmm. Aspetta, è da tanto che non mi divertivo così. La serata è appena iniziata. le stelle? Certo Guarda una stella cadente Esprimi un desiderio anzi no so già qual è il tuo desiderio vuoi baciarmi? No in realtà il mio desiderio è questo Bacchia? Sì vorrei che cantasse la mia canzone se lo vuoi davvero puoi fare tutto. Veramente sei tu quello che riesce sempre in tutto. Solo perché ci sei tu vicino a me. Together forever. Vedi che volevi baciarti? No. Devole, da quanto è questo stato? Da circa mezz'ora. Che esami abbiamo? Radiografie. Non mi basta, bisogna di tutti gli esami e un attacco. Veloce! Wow! No, ma è la cosa più figa che abbia mai visto! Sì, ma anch'io voglio un fidanzato così, però. No, giù le mani eh! La cosa più bella che mi ha regalato Ray è stata una palla con su so scritto il suo nome. Cioè, Bello! Wow! Ciao ragazzi! Ciao, wow. ciao! Non vedevo l'ora di vederti quando avete finito! Era andato a prendere questi. Uno, due tre sì, Siete tutte invitate alla mia festa di compleanno Ho sentito festa di compleanno Ah, oh, Mi fanno male i piedi Sai cosa significa? Sì, che di nuovo ho sbagliato scarpe Che c'è una festa così cool Da avere persino gli inviti su cartoncino Ma soprattutto che non siamo state invitate ci sarà oltre a noi? Beh, se vi piacciono i musei, ci saranno quei dinosauri dei miei genitori, mm. tutti i loro amici che purtroppo non si sono ancora estinti, questo qui dietro. Mm. Ah, e come potete capire dagli inviti, purtroppo mio padre vorrà solo la musica classica, perché la musica che ascoltiamo noi, come dice mia madre, è inappropriata. Mm. Scusa, ma non puoi dire tu che devi fare una festa solo con i tuoi amici? Non li conosci, i miei. Ma vai, dai, ci saremo noi. Vedrai che ci divertiamo. Meno male, allora venite. Ma. Siamo gli unici ragazzi noi? Magari ci sono anche i cuccioli di dinosauro. Mia sorella, mio cugino Rodolfo e cilitina sulla torta, Ginevra Blanche di Franconia. Avete sentito? Sì, sarà pieno di vecchi. Ma no, intende Ginevra Blanche di Franconia. Ah, certo. Chi? È la più grande fashion blogger del mondo. Guarda, Ginevra è il top dei top. Dobbiamo andare a quella festa. Giada, scopri come? E io che faccio? Orrore con quei vestiti Buonasera Freddy Buonasera Salve Buonasera Ciao Ziye sì. Buonasera Cos'è un compleanno o un funerale? Dai rai, non iniziare Hai paura di incontrare i tuoi futuri suoceri? Sì, sono un po' sbattimento. Se poi non gli piace. Sei bellissima. Come fa a non piacergli? Mi spiace se entra solo con l'invito. È il giorno più brutto della mia vita. <ride> Lasciate fare a me, che io so come ci si muove in questo ambiente. Guardate e imparate. Uh, siete in lista? Ovvio. Oh? Nome? Ginevra Blanche di Francone. Conosco questi trucchetti, la vera Ginevra è già entrata. Ma come ti permetti? Ma che insolente! No. Lasciate per a me. Sì, la giacca è mia, eh. No, vabbè, che figura. Ma meno male che c'è Ray, se no sai che palle. Sono quelli di The Talent, non mi avete più fatto sapere niente. Per me si può anche rinunciare. Intanto abbiamo altri progetti nostri, no? Sì, appunto, poi io. cioè, voglio continuare a cantare con Ray. Mm. Anch'io voglio continuare a scrivere. Giusto, la prossima canzone di Bakia. Scemo. Vabbè, quindi? Quindi non rispondiamo. Nome? Sono lo Swift. Benvenuta, signorina Swift. La stavamo aspettando, prego. Grazie. Loro sono con me, sono le mie cameriere personali. Buonasera, prego. <sussurra> buonasera. Buonasera, <sussurra> buonasera, prego. Senti che buon profumo di ricchezza. Di camerieri in livrea, dei costumi costosi. Cioè, tale profumo di alta società. Io sento solo puzza di tramezzini col tonno. Perché tu col tacco 12 arriviamo appena al tavolo del buffet. Vedi la differenza? Noi siamo la alta società. Tu sei la bassa società. Mi dispiace. Non ci posso credere. Tu sei. Tu sei nobody, vero? Dimmi che sei nobadi. In realtà, Alex. Comunque, è piacere. E tu sei? Ma come? Non la conosci? Ma lei è Ginevra Blanche di Franconia. Eh? La più grande fashion blogger del mondo. Io ti adoro. Ci facciamo un selfie per il mio blog? Sparisci perdente. Allora, che hai detto? Beh. Mi ha detto che sei vestita malissimo Ha ragione No dai Ma vieni che ti voglio presentare i miei Ma che mi vergogno Ma figurati, vedrai che saranno adorabili Ok Mamma, ti ricordi Rebecca? No Ma come no, vi siete già incontrate Magari non mi è rimasta molto impressa, mi spiace Amore, che ne dici se andiamo a ballare? Ma no, Arturo! È inappropriato! Dobbiamo prima aprire le danze, anzi. Un attimo d'attenzione, per favore! Oggi è un giorno molto speciale. È il compleanno del nostro piccolo grande Matt. E visto che non ci ha ancora portato una fidanzata, magari questa sera è la volta buona. Matt, visto che è il tuo compleanno, sarai tu ad aprire le danze. Con la bella Ginevra. Musica, maestro! Sono proprio una bella coppia. E sembrano fatti l'uno per l'altro. Oh Aia, yeah, sarebbe l'ha presa pure male. Non lo so, ma che ci possiamo fare? Boh, non lo so. Magari tipo ballare con Ginevra? Eh? Ma io voglio ballare con te. Alex, guarda la faccia di Rebecca. Solo per lei. Non so neanche ballare il balzer. Ma tu sei l'unico che ci ha parlato. Vai, balla con Ginevra. È per una buona causa, Alex. Ok. Grazie. Ti devo un favore. va, ah, tranquilla. Se per una buona causa, l'universo ricambierà. Ok, allora l'universo ti deve un favore. Guardate come balla bene Rodolfo. Sì, infatti. Quello spiegato di Alex dovrebbe prendere lezioni da lui. Ma chi ti credi di essere? Ho una corona. Quindi? Una regina? Posso fare tutto quello che voglio. Bachia, avete visto dove è andata Nicole? Bo era qua fino a poco fa. Sarà scappata. Questa musica da vecchi. Sarà andata in giro, sì. <ride> uh, vado a cercarla. Che altro manca? Ci serve solo Bacchia. Ok, allora andiamo, la faccio fare veloce. Bacchia? Grazie, avete visto Nicole. Prova a vedere in cucina. Magari l'hanno suonata come sguatterla. Ehi, <ride> hey, stai bene? Cos'è successo? Aspetta, tu sei Nicole. Nicole degli Alex ⁇ Co. Nicole, puoi sentirmi? Apri gli occhi, Nicole! No, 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 no. Respira, ok? Sei stata investita da un'auto o. Madonna, sì. Mi serve un'ambulanza. Subito. Cos'è successo? Dimmi. Una ragazza sta male. Le serve aiuto. Capito. Dovete venire adesso. Mantieni la calma, dove ti trovi? Non lo so dove. Cosa vedi, è, è buio. Siamo. siamo per strada. Okay. Aspetti. Sai dirmi in quale zona? Siamo su una pista ciclabile. La stazione. la stazione sud, sì. Ah, ok. Vi prego, dovete venire in fretta. L'ambulanza sarà lì a brevissimo. Mantieni la calma. Per favore, fate in fretta. Tieni la sveglia, mi raccomando. La ragazza è incosciente. Non ne sono sicura. Ascolta, è molto importante che tu la mantenga sveglia. Cerca di farla parlare, di farla reagire. Come ti chiami? Puoi dirmi il tuo nome? Pronto? Come... Ehi, hai sentito? Stanno arrivando, ok? Sei gelida. Nicole, apri gli occhi. Vuoi sapere una cosa? Ascolto le vostre canzoni continuamente, tutte quante. Sono la vostra fan numero uno. Sono anni che sogno di incontrarvi e di parlare con voi, ma adesso non. io non so. non so che cosa dire. Sai qual è la mia canzone preferita? All the Wild? Mi sesto a favore. Cosa? Quindi adesso ti devo un favore. Devo andare, ok? Mi dispiace davvero tanto. rispondi Purtroppo vi devo dire che Nicole è in uno stato di coma. Io non ci posso credere. La mia migliore amica è in coma e noi non possiamo far niente per salvarla. Sì? Ciao Alex, andiamo da The Talent World. Non ci interessa. Mettete una X sul nome Alex Co e non chiamateci più. Da quando è successa quella cosa a Nicole? Oh come un vuoto! Ma se non la sopporti, ha visto la ragazza che l'ha soccorsa? Si è scappata appena ci ha visto arrivare. Forse ho qualcosa che ti può interessare. La ragazza che l'ha aiutata è scappata senza nemmeno dire chi fosse! Ero io! Ehi hey ragazzi, ho appena letto che Bakia sarà l'ospite speciale di The Talent World. Il suo sogno era farle cantare la canzone che stava scrivendo.